Non scrivono canzoni per due come noi Ti innamori una volta sola e non guarisci mai davvero Tu sai chi siamo, chi sono e com'ero L'unica persona che mi guarda e mi legge il pensiero Non siamo stelle, siamo meteo È un bellissimo giorno e sono tanto, tanto felice e tanto commossa E gli auguro tutto il bene per sempre Tanti auguri agli sposi da parte nostra Tante belle cose per il futuro Tantissimi auguri ad entrambi per il matrimonio Non scrivono canzoni per due come noi Ti innamori una volta sola e non guarisci mai davvero Tu sai chi siamo, chi sono e com'ero Tanti auguri ragazzi, in bocca al lupo per la vostra nuova avventura Un bacione, un abbraccio a Jessica e Diego Auguroni Ciao sposini belli In questo giorno così speciale, tanti tanti auguri Finalmente siamo arrivati al giorno che aspettavamo tantissimo Noi insieme a voi Ovvio Questo non è un preguardo, è un punto di partenza È solo una tappa sul lungo percorso della vostra vita e del vostro amore Vi auguro di essere felici, belli come siete già adesso E di guardarvi sempre in quegli occhi bellissimi che avete Ragazzi vi vogliamo bene, siamo super felici di questa giornata Siete stupendi e vi auguriamo veramente tutto l'amore del mondo Ogni bene Un bacio grande Ragazzi che dire, è una bellissima giornata, siete stati anche graziati L'augurio che vi posso dare è veramente di grande felicità Di supportarvi a vicenda soprattutto E niente, di amarvi Perché questa è l'unica cosa che fa andare avanti L'amore E basta Tanta felicità ragazzi, vi voglio bene Tanti auguri ragazzi per questa giornata Tanti auguri Vi auguriamo il meglio E vi vogliamo bene E non potrete scegliere una giornata un po' più fresca Quando voglio Ti taggerisci Auguri per cent'anni Sono buoni voglio tutte e due E la signorata Benerice Che le che pensano, la signorata aiutano Tu e che si chiede La nonna è venuta da Napoli per venire E non mi dici 100 voti per neppure Va bene Un bacione a tutti e tre Giulia, Jessica e Anna Rita Le sue figlie di Anna Rita Stella e Gaia A mamma, a Giovanna Mia nuora è Giovanna E mio figlio apriamo un bacione Ciao a tutti Signore e signori Vi ringrazio oggi di aver trovato questa bellissima giornata Per i due sposi Mi auguro un mondo di bene e felicità per tutta la vita Che si amano e che si vogliono bene Vi ringrazio Sono la nonna Di Diego Che l'ho cresciuto Da piccolina Che lo amo E amo tanto agli sposi Auguri a tutti E tanta felicità In avvenire Ciao Ciao a tutti Possiamo cominciare? Vai Bronski, mi raccomando Adesso che ti sei sposato L'unica cosa Cerca di andare in palestra Ciao ragazzi Yeah Vieni Caro fratello mio Ti auguro veramente tutto il bene E tanta felicità Da adesso fino alla fine della vostra vita Tanti auguri Vi auguriamo il meglio e una vita felice E sempre carichi come oggi Vi vogliamo bene, un abbraccio Odore Cosa devo dire? Dai dai Quando vedi così tu fai Jessica Dai Jessica Tu dici Io cosa devo dire allora Poi tu La sposa più bella che abbia mai visto È quella di oggi Jessica Scusate Ma quello L'ho un po' spal... No, rifalzo No La sposa più bella che abbia mai visto Jessica Scusate ma Allo sposo più palestrato Ce l'avete mai pensato? Chi è? Chi è? Sai che è tutto La sposa più bella che abbia mai visto È quella di oggi Non Jessica Vai Io devo dirlo Jessica Esatto Ok vai La sposa più bella che abbia mai visto È quella di oggi Jessica E lo sposo più palestrato Scusate Beh Diego Auguri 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 Vi ringraziamo a tutti quanti Per essere venuti al nostro matrimonio Un giorno più bello della nostra vita Vi vogliamo bene Davvero Grazie di cuore Grazie di cuore Vi vogliamo veramente tanto bene Grazie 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 a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti